Grazie auguri a te, grazie auguri a te, grazie auguri a Tomi, grazie auguri a te. Alla la dentro di me il flash, vai gli stessi sapori da portare. E' spazzo, è spazzo. Vai ora, mi trovi, vieni? Tomi, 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 Tomi. E' preso l'infarto, dicessi. E' presa anche la troia, scendola. E' lui.